Musica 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 2 1 Vai 20 Sinistra 3 In ritardo a destra 4 In ritardo a destra 4 Sfiora a sinistra 50 Dosso 30 Sfiora a destra 3 30 Piante Sinistra 3 Apre 30 In ritardo a destra 3 Sfiora a sinistra 3 Sinistra 3 eh Subito a destra 4 In sinistra 3 Chiude lo spiazzo Diventa 2 E dopo è tutta massa Subito a destra 3 Sfiora a sinistra 4 Subito a destra 4 Subito a destra 4 Subito a sinistra 4 E sfiora a destra 20 Fine ponte a destra 3 Subito a sinistra 3 Sfiora a destra 4 Sinistra 3 Con il ritardo a destra 5 4 Sfiora a sinistra Sinistra 2 Subito a destra 5 70 In sinistra 4 In sinistra 3 Infando a destra 3 Sfiora a destra 4 subito a sinistra 2, chiude, sfiora a destra 3, 2 tempi, 10, case, sfiora a sinistra, 20, posta bene, inversione a sinistra, oh oh oh, qui, bravo, inversione a destra, 10, sfiora a destra 4, fine rail, destra 3, subito a sinistra 2, scende, sfiora a sinistra 4, 20, destra 2, apre lunga, 2, apre lunga, in sinistra 3, gira, 30, rosso sfiora, sinistra 4, in sfiora, destra 4, 10, stacca bene, destra 2 alla casa, 2 alla casa, sinistra 3, sfiora a destra 4, sfiora a sinistra 3, 10, alla pianta, sinistra 2, 2 alla pianta, sfiora alla destra, 50, cartello, sfiora a sinistra 4, 30, palo, destra 3, 3 al palo, e sfiora a sinistra, 50, chicane, entra a destra, da 3 scambi, eh, 50, sfiora a destra 4, in sinistra 4, lunga, chiude, lunga, chiude, eh, subito, sfiora a destra 4, vai, destra 4, vai, via, 70, qua giù in fondo, sfiora a destra 4, sfiora a destra 4, e sfiora alla sinistra, 20, dosso, chicane, entra a destra, dosso, 10, sfiora a sinistra 4, 100, qua giù in fondo, rosso, moltissima attenzione, sinistra 2, lunga e gira, ritarda, tornante destro, sfiora alla sinistra, sfiora a destra 3, e chicane, entra a sinistra, sul fine prova, bravo, bravo, bo, bo bravo, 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 bravo